Okay, hello. My name is Isabel. Be very welcome to Brussels and to Megavino here with Churchill. We brought here different wines. We brought you Douro wines and port wines as well. We are producers. We start the production with the ports, and later on we start producing Douro still wines as well. So, how can I offer you? We have white Douro wines, we have red Douro wines, and some ports as well. It's a shame I cannot really offer you some wine for you to taste, because the smell and the aromatic on the air, it's really very nice. So I leave you with vintage 2011 of Churchill. This was 90-70 points by the Wine Spectator. A glass of vintage port, it's one of the greatest pleasure in life. So cheers to you. Io sono Rocco Plantamura, sono il titolare della cantina Treppini, dalla provincia di Bari, di Cassano Murge precisamente. Siamo un'azienda biologica, conduzione familiare, produciamo Primitivo Gioia del Colle, DOC, da agricoltura biologica. Siamo un'azienda totalmente biologica, produciamo appunto Primitivo e Malvasia bianca. Primitivo coltivato appunto sulla roccia in particolare, la quale dà al vino una particolarità molto minerale del vino, con molti ritorni di frutta fresca e di rosso, diciamo. Ci troviamo all'interno del Parco Nazionale dell'Alta Murgia, diciamo il punto forte della nostra zona, perché va a risaltare un po' il nostro territorio e tutto ciò che sta intorno. Produciamo anche olio extravergine d'oliva, abbiamo un agriturismo dove all'interno della quale valorizziamo i nostri prodotti e facciamo degustare i nostri prodotti ai clienti che ci vengono a trovare. Donc, nous sommes ici sur un vin Verdicchio Superiore dei Castelli di Jesi, qui est vinifié par la cantine Valle Rosa Bonci, qui est située à Cupramontana. C'est une cantine qui est située dans un village qui est situé à 505 mètres d'altitude et qui produit des verdicchios de bonne qualité. Le terrain là-bas, plus l'exposition, permet l'exposition non seulement au soleil, mais l'exposition près de l'Adriatique qui balaie donc de ces vents, toute cette colline permet de sortir des vins de grande qualité. Donc voilà un petit peu un vin qui a été cette année-ci classé 12e meilleur vin d'Italie par le classement de Luca Gardini, qui a été meilleur sommelier du mondo. Ma voi vi occupate un po' di vini di tutta Italia, giusto? Sì, noi abbiamo vini di 18 regioni, dunque abbiamo solo vini del Val d'Aosta e di Liguria che non abbiamo, ma siamo forse specializzati molto sui vini del sud, vini di Calabria perché i patroni sono calabresi, abbiamo i vini di Librandi che è fatto, adesso parlo in italiano, parlo lo stesso, vini di Librandi che siamo la cantina numero 1 della Puglia e l'anno scorso Librandi è stato viticoltore dell'anno sul Gambero Rosso. Librandi è una cantina storica molto importante. Abbiamo dunque in Basilicate abbiamo la cantina Alovini, che è una cantina molto importante perché il signor Alò è molto conosciuto sul settore dei vini in Puglia, perché lui ha lavorato per tante ditte, ha fatto il vino suo in Basilicate. In Puglia siamo su Polvanera, dunque Polvanera è infatti la cantina che è stato emergente dell'anno 2 anni fa per il Gambero Rosso, che fa il primitivo su tutte le forme, 14, 16, 17, e questa settimana è stato 20 femmes dal magazine Femmes d'aujourd'hui. Verdicchio dei Castelli di Jesi, dans les 10 meilleurs. Bonsoir. Donc nous sommes ici le 24 octobre à Megavino en Belgique.
La maison Dampierre est une maison de champagne familiale avec un caveau à Bouzy, en plein de montagnes de Reims. Et nous travaillons donc surtout des premiers crus et des grands crus. Et voilà, nous sommes ici parce que le marché belge nous tient à cœur. Notre propriétaire est Philippe Rosy, il est d'origine belge. Et nous exportons, je pense, 85% de notre production un petit peu partout. Donc en Belgique, bien entendu, dans notre présence ici, mais aussi en Italie. Nous travaillons avec la maison L'Ordivin qui est basée à Blelo, à côté de Bergamo. Et où nous travaillons très bien. Nous avons plein de restaurants dont le Mille à Bergamo et bien sûr des restaurants étoilés qui se trouvent à Milan comme Nemo et Nadia qui sont donc acheteurs qui vendent notre champagne et donc surtout les cuvées ficelées qui sont ficelées à l'ancienne. Là, c'est le Family Reserve 2007, donc ils sont toujours ficelés et qu'on doit donc ouvrir en coupant la ficelle avec une paire de ciseaux. Et là, actuellement, à l'automne, nous lançons donc cette cuvée du Général Patton, qui était les générales qui est arrivé à Cherbourg avec la 3e armée américaine. Et qui a libéré Reims le 30 août 1944, donc il y a 70 ans. Nous avons été contactés par sa fille qui a toujours un appartement à Reims et qui nous a demandé donc de faire une cuvée de champagne pour honorer et pour commémorer le chemin parcouru par son père notamment. Et son père qui avait eu le quartier général pendant ce temps, en 1944, dans la maison Dampierre à Chennai. Donc c'est ça le vrai lien avec cette cuvée que nous avons lancée aux États-Unis, en Italie aussi, et elle va être disponible notamment donc chez L'Ordivin, M. Christian Zanardi. Voilà. Merci madame. Merci. Voilà. Siamo qui per presentarvi l'azienda Père Olive, che è una grandissima azienda belga impiantata nelle zone vicino a Namur e siamo leader mondiale nel condizionamento delle olive fresche. Vendiamo le nostre olive in 24 paesi, tra cui abbiamo il Canada e anche il Giappone. Allora, cosa succede qui in Belgio? Ebbene, le nostre olive, materia prima, in maggior parte vengono dalla Grecia, ma abbiamo anche dei prodotti che vengono dalla Spagna e dal Marocco. E la maggior parte dei nostri antipasti venduti un po' dappertutto vengono dall'Italia, dalla regione Puglia. Abbiamo una varietà di olive anche che vengono dalla Puglia, abbiamo la Bella di Cerignola, venduta nei supermercati con la nostra bandiera italiana. Allora, cosa possiamo dire anche di questa ditta molto famosa in Belgio che è Père Olive? Ebbene, ha cominciato da niente il mio datore di lavoro e su 20 anni ha messo su veramente una grandissima azienda e è distributore di questi prodotti un po' dappertutto, in tutti i supermercati, ipermercati, Belgio, Francia e anche in Inghilterra. Ecco, penso che ho detto un po' di tutto. Se volete, abbiamo anche un bello assortimento di paste a base di olive, ma anche di preparazione che si chiama le hummus, che è una pasta fatta di ceci. È come una crema di ceci che è condita con diverse spezie, abbiamo con i piccanti, abbiamo anche con la coriandre, che è una spezia che viene dall'Oriente, che è molto rilevata, ecco. E ecco, potete comunque visionare un po' le nostre varietà. Grazie. Goedenavond, wij zijn de wijnen Jacqueline. En wij vertegenwoordigen hier op Megavino 2 wijndomeinen uit Spanje. Het eerste wijndomein is domein Vinessens, afkomstig uit Alicante. Deze wijn is gemaakt van Monastrell en Syrah.
Het volgende wijndomein dat wij presenteren is domein Ritme uit Priorat, gemaakt van Carignan en Grenache. Allebei zijn het kleine wijndomeinen die werken naar kwaliteit en dus in prijs volledig waard zijn. Oké?